un'orangiolita. Adesso sto affrontando una salita e facciamo Vanella Floridi. Non c'è traffico. Sì, a quest'ora. Ora so adesso. Dovrebbe essere 18:20. Le giornate sono accorciate. C'è pace e tranquillità. Ora più bella. Guardava il polmone verde di alcune marce. Beh, qui si perde questa delizia. Si chiama noce d'oro. Ho superato l'incrocio, vabbè, località Noce d'Oro, la deviazione che prosegue verso sud-ovest, che si sale verso verso il parco San Leonardo. Ecco il Vermentino, circa 2 km di distanza, vedete, 1,5 km. Sicuramente al circuito di Lepancia completo dovrebbe essere 3 km 300 metri, però non lo faccio completo, penso di fare 300 metri. Guarda, un cane che appaia, il vedete custode, bellissimo, si è tutto ossigeno, tutta salute. Guarda, questa è la prima auto che ho in gonfio. Va bene, le vediamo qua di lato, i fabbricati. C'è un bellissimo panorama. Qua tutti i chalet, le cinture, sembra una piccola Svizzera. C'è una parte di Tagliacozzo, quando circa 50 anni fa lo cominciato, si chiama la piccola Svizzera, bellissima. Io direi che adesso questa qui pian piano, anzi, è diventata la piccola Svizzera. Ognuno al suo chalet, ognuno al suo orticello, vedi? C'è di tutto, di più sta, e ognuno apprezza questa magnifica località. Verde puro, polmone verde per alcune marce. Adesso qua mi trovo in ai piedi del parco San Leonardo, tra circa 300 metri arrivo al confine tra il comune di Lucone Marci e il comune di Trasacco. Quindi infatti questo si chiama l'anello Floridi, a forma di anello, ci sono piccoli corpi. Sentite la pianta, questa è la cosa, dovrebbe essere la cornacchia, però tra la cornacchia, la gazza e la pianta, cioè qua ci somigliano il suono. Ah, guarda qua, che lustro, ho il piacere e l'onore di apprezzare questo magnifico luogo. Guarda, tutte querce secolari. Ecco qui adesso c'è la deviazione, ah, dove c'è la deviazione? Qui, qui c'è la, anzi mi soffermo un po', vediamo un po' e commentiamo la prossima volta. Io vado qui, mi soffermo, guardiamo qua, comincia il comune Trasacco, qui l'anello Floridi prosegue verso direzione verso est, qui da dove provengo.